Ritorniamo al Venipi di Vinci, me l'aspettavo guarda, me l'aspettavo che partiva la sigla del milionario Mi aspettavo che adesso si andranno a spegnere le luci e a mettersi in maniera un po' più soffusa Perché inizierà Gioriscotti a farmi la domanda del milionario Io dovrei cercare di indovinarla, vincere, ma non mi dai soldi alla fine Leggiamo la domanda da 1500 1500, ok Facile Qual è il numero che segue questa serie? Sì 1, 4, 9, 16 Vabbè la matematica 25, 30 25, 30 35, 40 Con calma, non abbiamo più il vincolo del tempo Ah, finalmente Va bene, è facilissimo, non c'è tanto bisogno di ragionare, sono tutti quadrati Puoi farlo voce alto? Se lo sto facendo Senti, lasciatelo ragionare Eh, fatemi ragionare Dovrebbe essere 25 perché 1 è il quadrato di 1, 4 è il quadrato di 2, 9 è il quadrato di 3 e 16 è il quadrato di 4 25 è il quadrato di 5, è una serie che continua, sono tutti quadrati E' facile Eh, io no Signori, per voi è un po' più difficile perché non avete davanti i numeri come lui Quindi, zitti Ma non ho chiesto l'aiuto del pubblico Jerry Oddio, Jerry Sentite questa serie 1, 4, 9, 16 Lo ripeto 1, 4, 9, 16 Per proseguire la serie Jerry Ma perché? Sì, è 25 ragazzi, votate 25 Eh sì, è là, è là Accendiamola Ma guarda, continuo imperterrito Perché mi devi far sentire quest'ansia addosso? Ogni volta che sto qui al mio programma Ma tu guardi Ma tu ti infrangi Ma poi alla fine io indovino e non mi devo anche i soldi Il pubblico ha così votato Sì, indoviniamo Complimenti 17% la C Addirittura 23% la D Ma 58% la A Accendiamola E per fortuna è così Guarda, Jerry, sei incredibile Vuoi fare sempre a modo tuo Non c'è bisogno Di E la serie dei quadrati di 1 Ma che ho detto prima? 2, 3, 4 e 5 Mamma mia Eh, mamma mia Chi l'ha detto mamma mia? Dove è uscito questo? 2 per 2 3 per 3 4 per 4 5 per 5 Piena di grazie Non sono più l'ispettore Rinco Oramai sono un famoso scienziato È la prima che azzecco di matematica In 5 anni Per piacere portatelo via Non ce la faccio Mi fa piangere ogni battuta che fa Andatevene Andatevene voi del milionario Questo è il mio programma Ritorniamo dopo con il Venivi di Vinci E